Ben ritrovati con l'informazione flash di News Sicilia. Iniziamo con l'ondata di maltempo che sta investendo l'isola. Il ciclone Nicola sta per arrivare e la Sicilia ha deciso di chiudere scuole e uffici a causa della temuta ondata di maltempo nella zona centrale orientale dell'isola. Oggi niente scuola né università per i giovani di Siracusa, Ragusa, Messina, Agrigento, Catania ed Enna. Ha ricevuto l'avviso di allerta rossa emesso dalla Protezione Civile regionale. I sindaci hanno deciso di limitare gli spostamenti e di invitare tutti a rimanere a casa il più possibile. Ieri la Protezione Civile siciliana ha dichiarato l'allarme rosso per il rischio idraulico e idrogeologico sulle zone orientali dell'isola. Inoltre parte della Sicilia è sotto allarme arancione, il resto dei bacini sotto allarme giallo per le condizioni meteorologiche che peggioreranno anche nei prossimi giorni. Seguiremo le previsioni nelle prossime edizioni. E adesso la politica. La Regione Sicilia si allinea con il resto d'Italia riguardo alle indennità per i sindaci e gli amministratori degli enti locali. L'Assemblea regionale siciliana ha approvato un emendamento del governo Schifani che stanzia 6 milioni di euro per adeguare i compensi degli amministratori a quelli del resto del paese in base alla normativa nazionale. Il nuovo stipendio dei sindaci dipenderà dalla popolazione del comune e varierà da un minimo di 2.208 euro ad un massimo di 13.800. Ma restiamo al Parlamento siciliano con la norma del disegno di legge di stabilità che aumenta le ore di lavoro fino a 36 settimanali, che è stata approvata dall'ARS. Questo significa un aumento del sussidio per oltre 3.500 precari ASU impegnati nei beni culturali e negli enti locali, esclusi quelli del privato sociale. E con questa notizia per adesso è tutto, grazie per averci seguito e arrivederci. Benvenuti al Carnevale di Acireale. Dal 4 al 21 febbraio, coriandoli, luci, colori e tanto divertimento. Carri allegorici, gruppi, costumi, eventi, maschere e mascheroni. Uno spettacolo unico per un'esperienza ricca di allegria e di belle emozioni. Carnevali di Acireale, la festa più bella di Sicilia.